Non succederà più, dirige l'orchestra il maestro Pinuccio Pirazzoli, canta Claudia Mori. Non succede che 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 rovina l'amore e adesso mistero sei tu non succederà più che torni alle tre e io mi tormento senza te eppure lo sai che ho tanto bisogno d'amore ma non succederà più che dico di sì per farti contento e per un sogno succederà più l'amore del mio tanto, tanto ma non devo dartene più non devo dartene più e voglio pensare un po' non voglio pensare un po' guardarmi intorno se no per un seggiorno deciderlo senza di te non succederà più almeno per me di amare chi troppo vola non succederà più se avervi vuol dire star sola oh non succederà più che torni alle tre e io mi tormento senza te eppure lo sai che ho tanto bisogno d'amore ma non succederà più che dico di sì per farti contento e per un sogno succederà più l'amore del mio tanto, tanto ma non succederà più che torni alle tre e io mi tormento senza te eppure lo sai che ho tanto bisogno d'amore ma brava brava brava, premi il microfono brava, brava, brava ma poi voglio dire c'è stato un momento fantastico che credo che neanche Pinuccio che ha fatto l'arrangiamento originale di questo pezzo avrebbe mai immaginato vedere James Brown che cantava questa canzone una cosa unica andiamo Loretta guarda somigliantissima anche è veramente è tanto e poi anche il modo di stare sul palcoscenico che Claudia mi permetto di chiamarla così anche se non siamo amiche amiche insomma non ci conosciamo bene a questo atteggiamento il palcoscenico con una serenità che sembra che sia lì un po' anche un po' per caso non so non c'ha questa no questa o grinta o questa spinta tranquilla beata e lei l'ha proprio fatta serena, contenta, felice brava, brava puoi per creare un po' di emozioni allora Enrico si dice che dietro a un grande uomo c'è una grande donna in questo caso dietro a una grande donna c'è un grande uomo ciao Adriano, forte lei è stata molto graziosa ha preso bene il ritmo abbastanza somigliante e poi come voce, sai, Claudia è una bella donna ma non è che c'ha tutta questa voce poi non succederà più se te dovesse succede fammelo sapere che vengo io a parte di un paese Cristian, per chiudere complimenti, uguale, uguale devo dire che stai meglio mora che bionda hai sto? è vero, guarda che stai proprio carina se ti vedi Celentano, molla la mora e piega la mazza accomodati pure, accomodati